la relazione che tu vuoi fare l'americano ci stiamo spostando dal molo di Santa Monica verso Venice Beach saranno 10 minuti a camminare Epple fly for work, thanks, what? Wow! I just know what the kids live, you see, what? Wow! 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 I triple never! Guardate che cazzo di sole, voglio... Stasera ma stasera non si esce I just know what the kids live in the world e ci amma a cucca Ah, abbiamo però abbiamo ragazzo le pulizie è veramente special one Wow! Very poppy, su Very poppy No, ci stiamo granella di polvere! Manneggia che cazzo, ma ci mi ammo Orcos... Ti dà lo curo! Porco Dio, insomma Va bene, ci sentiamo, ah See you! Quanto cazzo di prima, su, consapevo cazzo